Il commissario europeo ha detto ancora qualche anno fa chiaramente: mettetevi assieme perché i contributi della comunità europea andranno dirottati a quei territori dove le società si metteranno assieme. Detto, fatto, il Veneto è una delle prime regioni a sintonizzarsi sulla lunghezza d'onda dettata dall'Europa, l'associazione tra imprese dello stesso territorio. Oggi a Bruxelles la presentazione ufficiale di TUM Veneto, acronimo che sta per Territory Utilities Network, vale a dire la rete di multi-utility delle province di Treviso e Belluno, importanti realtà dei servizi, dei trasporti e dell'energia come Ascotrade, capofila del progetto, ATS, Contarina, Savno, MOM e altri. Parola d'ordine, fare sistema. Beh, se dovessimo racchiudere in uno slogan diremmo che da soli si fa prima, assieme si fa più strada. È l'ottica di fare questo percorso assieme, è l'ottica dell'economia di scala, ma soprattutto in testa direi è la visione di dare servizi ai cittadini e di non essere l'ufficio complicazioni e affari semplici. La sfida da vincere da qui ai prossimi 30 anni è quella energetica. Per farlo diventa fondamentale organizzare i servizi del territorio, inseguendo le giuste sinergie tra pubblico e privato. Un matrimonio tra imprese che, si spera, porterà vantaggi anche e soprattutto al cittadino, sia in termini di risparmio che di accesso semplificato ai servizi. Sarà un cambio di paradigma totale, per cui l'energia sarà quella del sole sicuramente, ma già i primi messaggi ci arrivano oggi con la mobilità elettrica. Pensiamo ad esempio ai big data, che sono strumenti che oggi sono in mano ai grossi colossi, penso a Google, penso ad Amazon, e invece potrebbero essere gestiti da queste società, portando dei vantaggi economici sia alle società, ancora una volta, sia ai cittadini.